In base al quale è proclamato eletto sindaco il candidato alla medesima carica che ha ottenuto il maggior numero di voti, accetta che il candidato, signor Regidio Rossomano, bravo, da tutti i candidati alla carica di sindaco il maggior numero di voti, cioè numero 2.748 voti validi. Quindi il Presidente, alle ore 15 del giorno 28 maggio 2013, proclama eletto alla carica di sindaco del comune di Montecolvino Rovella, il signor Regidio Rossomano. Bravi, grande! Il Presidente dei Presidenti delle precedenti sezioni, con più delle operazioni suddette e in conformità ai risultati accettati, alle ore 15.15 del giorno 28 maggio 2013, tenendo presente il numero dei seggi assegnati a ciascuna lista, è considerato che il primo seggio spettante a ciascuna lista di minoranza deve essere attribuito al candidato alla carica di sindaco della lista medesima, a norma dell'articolo 71,9, ultimo periodo, del decreto legislativo 18 agosto 3000, numero 267. In base alla graduatoria dei candidato alla graduatoria, proclama eletti consiglieri comunali del comune di Montecolvino Rovella ai termini dell'articolo 41,1 del decreto legislativo 18 agosto 2000, numero 267, per la lista numero 2, avendo il contrassegno, impegno democratico, collegata con il candidato proclamato eletto sindaco, alla quale spettano seggi numero 11, i signori, Colpicelli Corrado, bravo! stabile Maria Lulinaiels... brava! Fabiano Canco... bravo! alfane Simone... brava! Andresa e Rosario Alminio Antoni Zavarone Soli Luciano Andonello Ambrosio Francesco Guazzo Maria Sica Andonio Eletti Non eletti Ma come fossero eletti Gli altri cinque della lista numero due Non ci stanno Come fossero eletti Se si può si Si è giusto Si è giusto Hanno fatto un lavoro Certosino Soprattutto le nostre presidenti Le donne Landolfi Malirene Per la lista numero quattro Avendo il contrasegno No c'è da fare l'applauso Alla quale spettano Seggi numero due No c'è da fare l'applauso La signora Salvatore Filomeno Salvatore Filomeno Nella lista numero cinque Avendo il contrasegno Ricostruiamo Montecorvino Il signor Donofrio Martino Salvatore Filomeno Alla carica di sindaco Non risultato eletto Non che Il signor Coralluzzo Biondina Per la lista numero uno Avendo il contrasegno D'aiutolo Il signor D'aiutolo Giuseppe Eccis L'applauso La carica di sindaco Con il risultato eletto La donanza è sciolta Avrei preferito Proclamare il sindaco Salvatore Ci vediamo dopo il Sica Ci vediamo dopo il Sica Grazie Grazie Sera Ciao Grazie Grazie